Sì, si, si Eh, sì C'è i capelli di Gnodio da casa Mamma mia Vabbè, lo vedi un filtrante bellissimo Mamma mia E sono le squadre cattive Quelle che con un tiro fanno un gol Mamma mia Guarda, l'assisti Lo vede, lo lancia e tira il volo di Ibra Che roba Che roba Vabbè, ma ragazzi, guarda Guarda, devo tenermeli, non si sa mai Guarda che lancia Questo qua che roba Guarda, è un bel piattino Vabbè, così, grandi campioni Un tiro un gol in una partita